Così è sto? Posso fare una domanda su? Sta caricando Sta caricando Hai messo il nome? No, sta girando la rodnella Sto bene, ma inventate un'altra cosa No, ruolo per ruolo Sempre ruolo per ruolo L'unico i tuvi anni, io e Luciano Ruolo per ruolo Ma non mi porto due Stai a cazzato, non ci lo dico Stai a cazzato perché c'è sempre ruolo per ruolo Noi e lasciar altri sempre tutta a noi C'è porto due, coro per venti Lasciar altri tutta la partita Non è una cosa che mi manda al manicomio Ma non mi porto proprio Quattro due Non è il casale Il cambra Il cambra Vabbè, mi sai, non si può cambiare Non mi porto per venti, ma allacciami, no? Ma giocare al cinquant'è per tuo padre Ma che applicazione è? Ah, boh, ottimo Ma l'ha parlato, riprendi Ha preso bene Ehmu, devi levare dall'acqua Una maglietta così Ah, male Oggi ci manete fatto mettere la maglia pure col fratino grazie ecco Lemmo, lemmo, dai faccio il sorriso Oh, guardate questa mattina a noi, che è successo, eh? Quando siamo entrati che... Dai, dai, io! No, no, siamo presi tutta a noi Oh, siamo presi tutta a noi Oh, siamo presi tutta a mano, eh? Siamo così, siamo presi tutta a mano, eh? Siamo presi tutta a mano, eh? Sire di gente... ...dre capo Bravo! Vai, vai, vai Sire di gente... Vieni, vieni, vai di te! Vai, dai, vieni, sto, vieni! Vieni, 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 bravi, dai! Nove, sei scarso! Nove! Nove! Nove, cambia sport! Bravo! Horizo! Vimal energia! Ole, bravi! Vieni, bravi! P E Ci pulls Grazie. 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 Bu. Bu. A verai. Giuseppe è freddo. Grazie. Gioca! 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 Gioca contro San Filippo Niente, batte Alba Roma. Alba Roma viene a fare trembolare con noi, la ricambra, con il primo. Gioca, come c'è scritto, questa domanda èpal ma solo una sera seguita, la moda di Valle reverbera. Grazie a tutti. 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 e a tutti. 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 a tutti.